Giobbe, capitolo 12. Allora Giobbe rispose e disse: Voi certo valete quanto un popolo, e con voi morirà la saggezza, ma dissenno neanch'io quanto voi. Non vi sono affatto inferiore. Cose come queste, chi non le sa? Io dunque dovrei essere il ludibrio degli amici? Io che invocavo Dio ed egli mi rispondeva. Il ludibrio, io, l'uomo giusto, integro, il disprezzo per la sventura altrui e nel pensiero di chi vive nella prosperità, esso è sempre pronto a colpire se uno ha il piede che vacilla. Sono invece tranquille le tende dei ladri. Chi provoca Dio, chi si fa un Dio della propria forza, se ne sta al sicuro. Ma interroga un po' gli animali. E te lo insegneranno gli uccelli del cielo e te lo mostreranno. Oppure parla alla terra ed essa te lo insegnerà, e i pesci del mare te lo racconteranno. Chi non sa, fra tutte queste creature, che la mano del Signore ha fatto ogni cosa? Egli tiene in mano l'anima di tutto quel che vive e lo spirito di ogni carne umana. L'orecchio non discerne forse le parole, come il palato assaggi i cibi. Nei vecchi si trova la saggezza e la lunghezza dei giorni da intelligenza. In Dio stanno la saggezza e la potenza, a Lui appartengono il consiglio e l'intelligenza. Egli abbatte, nessuno può costruire. Chiude un uomo in prigione e non c'è chi gli apra. Egli trattiene le acque e tutto inaridisce, le lascia andare ed esse sconvolgono la terra. Egli possiede la forza e l'abilità. Da lui dipendono chi erra e chi fa errare. Egli manda scalzi i consiglieri, colpisce di demenza i giudici, scioglie i legami dell'autorità dei re e cinge i loro fianchi di catene, manda scalzi i sacerdoti e rovescia i potenti, priva della parola i più eloquenti e toglie il discernimento ai vecchi, sparge il disprezzo sui nobili e scioglie la cintura ai forti. Rivela le cose ricondite, facendole uscire dalle tenebre, e porta alla luce ciò che è avvolto in ombra di morte. Accresce i popoli e li annienta, amplia la nazione e le riduce nei loro confini, toglie il senno ai capi della terra e li fa peregrinare in solitudine, senza sentiero. Brancolano nelle tenebre, senza alcuna luce, e li fa barcollare come ubriachi.